Ragazzi in questo nuovo video di Minecraft Allora, in questo episodio cambieremo Non faremo solito mining, farm di polli stupidi Oppure altre farm Ma faremo quello che io definirei Il grande tuffone luoto Allora, prima cosa Togliamo questo pezzo di... Anzi, questi pezzi di stupida terra Che stupida non è Scusami terra, non volevo offenderti Vabbè Lasciamo stare le mie questioni Di parlare da solo Ok, terra quanti ne ho? 32 No, altri Perché ho posizionato un pezzo di terra Non lo so Ah, non ho chest Ok Non importa perché adesso dovrebbero bastare Allora Prima di tutto Io voglio farmi un... Uno di quei trampolini Non so Quelli... Non lo so Oltre ai stupidi, non lo so Facciamo una prima struttura Tanto c'è l'acqua, non lo so tuffare Vabbè Alto Di più, di più Anzi Io però non ho ancora delle torce Vabbè Tuffiamoci Ok Io poi morirò qua Ma vabbè Non sono ancora morto Per adesso Un pollo che vaga Un pezzo di terra che si vaga Dentro altra terra E altra terra Terra rosa Adesso io come cavolo ci ritorno lassù No problem Anzi sì, è un problema Intanto non mi piace questa gravel Detta ghiaia Scaviamo, scaviamo, scaviamo A proposito Io Non ho una pala No Non ho una pala Tendetevi conto che È già il secondo episodio Io Non ho ancora Una pala Maura A rumore dell'acqua Ok No, non voglio andare qua No scherzo Ok Qui Perché È così Non chiedetelo Allora Prima parte È più o meno Completata Ok Adesso Cerchiamo di fare Una scala Una scala Che poi Farò diventare Molto più bella Perché Così Proprio Detto fra noi Fa un po' Cagare Adesso Adesso Spiegatemi Perché io Qui Jack Che continua A fare Piii Quanto male Questo è un problema Ascoltiamo Il Il Grande E Molto importante Suggerimento Di Jack Che è qua vicino Saluta Jack Ciao ragazzi Bravo Jack Sai salutare Bene Applausi per Jack Dai Applausi Applaudete Torniamo a casa Ho paura Ho paura Ho paura Andiamo a dormire Prima che un creeper Ci esplori in testa Voi l'ho letto Speriamo che ci esplori in testa L'uovo Ho fatto La gallina Certo Perché le uova Fanno le galline Le galline Non fanno le uova No fanno solo Fanno solo i vetti kinder I vetti kinder Certo I vetti kinder Sono prodotti Non dalla Non dalla ferrero Ma Dalle galline Della ferrero Dalle galline Della ferrero Ma tu hai delle galline Sì ho delle galline Ok Taglio Vabbè possiamo annunciare Non è la realtà Sì Possiamo annunciare Che Inizieranno I gameplay Insieme Cioè praticamente Lui farà Giocherà Io sto qua A commentare Diciamo un po' Sa commenta che tu Vai Assi resti in silenzio Resti in silenzio A meno che qui dietro Non c'è uno scheletro I maledetti scheletri Che si Tuffano nell'acqua No questo qua Prima Stiamo vedendo Attenzione In montare il mio microfono Ma co No Perché il mio Grano non cresce Questa è la domanda esistenziale Sì Iniziale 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 Hai il tempo Sì ma è da un mucchio Che l'ho piantato E non si E il secondo episodio Un episodio Poi l'hai mandato L'hai piantato Gallina Ciao Guarda Che bella gallina Bella E innamorata Anzi Io direi Bella è Morta Cucinata No cucinata no Non si possono cucinare le galline a Minecraft Certo Allora Che bella la scala Non è ne Fammi saltare Un altro taglio E finché non avrò Finito Ma qua non si vede Qui non posso fare la bella battuta Ma qua non avrò Ce la può fare eh ragazzi Qua non avrò Finito Ok Ci mancano un po' di anni Ciao A dopo Eccoci arrivati Alla fine del trampolino Farei ancora un Interminabile scalata Mamma mia Proprio scala Scalata Avete capito La battuta di Jack Ma non è una battuta la mia Perfetto Siamo senza cubi Ok Siamo arrivati Secondo te cosa faccio adesso Guardami negli occhi Guardami negli occhi Secondo te me ti butti Ah ecco Si è fatto un po' male Credo No No Da lontano Sembrerebbe un totem E sarà il mio totem Mamma mia Mettici delle torce Che magari poi spawnano E se avessi carbone Se fossi andato in miniera Carbone No ragazzi Valla a cercare Scava Ah no Pensavo a cercare Quei carbone Si no Non andare Siamo Usiamo Matteo Carbone Che non ci conoscerà No Però noi lo salutiamo Comunque Facciamo almeno Quante pale Dieci Così Ah gratis Non devo tre Tre pale Tre pale Pale Le pale Le pale La pala per scavare Sai cos'è? No Allora Lasciamo stare Perché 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 Non prendo mai le pale Allora Mi sono scordato Di prendere una pala Perfetto Dai Dai Dei demo Perché La piazzata Non lo so Se non lo sai tu Non lo so Ma no Ho quattro pale Allora Vabbè Tanto E tre pale Si ma non ho fatto picconi Ho solo uno di legno Che mi durerà due secondi Quindi Anche tu però Sei intelligente Come una bestia E manano più pezzi Di pietra Allora facciamo Di No quella di ghiaia Ah Scusi Perché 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 Seppre Vedo il banco da lavoro Sì per scavare Usa i banchi da lavoro Giustamente Come un grande interventore Ah A scavare Non so Fammi uscire Non badate alle scritte Perché Sono tutti Non mi prese a caso Hanno fatto un nuovo Due uova Non ho Veta Non ho detto Tanto io la Né miniera Come Voi avevate vista la miniera Vabbè No no Non l'abbiamo vista Ok Perché ho lasciato per la miniera Io paura Io paura Scena Pregnaci Ania Bellissima Spada di legno Ok Ma sponato Ah magari se chiudi Per chiudere caso No Casi chiusa Però Ok Devo mettere un pezzo di ghiaglia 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 Oh mi è dato un pezzo di selce Ok qui non posso Selce Selce La suelcue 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 Continuiamo a scavare Sì tanto no Se ci metto due anni Così a gratis Ma uno di pietra no? Eh adesso sto prendendo la pietra Ok Trovato la pietra Fatti sto piccolando Pietra Una botta di vita Che brutta sta battuta Vero ragazzi Eeeh Mamma mia Solidarità No da me non esiste Da me esiste solo la Solo la Non lo so La derisione può essere La derisione Cos'è la derisione? Io adesso però Farei una Bella cosa Una torcia No risalirei No io ho paura La scava Ecco Paura Meno male Meno male che qualche volta La paura protegge Lo so come fa però Io adesso risalgo Scusa c'è la scava dietro O ne fai un'altra? No così arriva la luce anche da qua Eeeh Scusate ragazzi Sono impediti in sto gioco Un pochino si Ma non trovo Ma adesso Ok Ok siamo arrivati Voglio la luce Non c'è la luce E' de notte No aspetta No è giorno Cosa dici? Ah ecco perché Perché Vabbè ragazzi Prima che mi spagnoli Qualcuno davanti Ok Ce l'abbiamo fatta Mamma mia Un parto è stato Perché tu hai ben fatto un parto Si dice così Si dice un modo di dire Ok scaviamo Doloroso è stato un parto Ok Oh siamo arrivati Questa miniere è a prova di ladro Vorrei dire Ci sono tre scava Potresti mettere un'entrata Welcome No così Aspetta C'è la luce No ma va Ok c'è Io però quel buco lo chiuderei Perché se no mi entrano Nonostante spawnino dentro il mob Perché spawneranno mob Ci sono i piccioni Dov'è il buco? Ok Non prendete male Però Perché non ho Ok c'è la terra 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 Perché Prendi la terra Adesso sta vedendo Come direbbe Viano Terra Ah è vero Vedi che Vedi Vvedete Vvedete Che Vedete che Dzeko è furbo Secondo voi I gechi come sono A proposito Geco Si scrive con la J o con la G Dietemelo nei commenti Grazie Ma se non lo sai tu scusa Se non sai come ti chiami Non è compagnia se C'è questo geco di plastica Comunque Questo episodio è quasi finito Dal mio attore di vedetta E dal mio letto Alzi Tira il letto Continuate a non guardare Le scritte Aiuto Aiuto Ok Hai sempre paura Si ho paura Ho sempre paura Ragazzi Non si è ancora visto Un mob Un bob Non si è visto bob No dove è bob Voglio bob Al primo mob Che troveremo Anzi Il primo cane Che troveremo E che Lo prenderemo Con noi Si chiamerà Idominate Siamo sotto Bob Bob Un nome a caso Si a caso Io scelto C Nome a caso Per la casa Dalla Cos'è a caso Per la casa Dalla Miniera Dalla miniera A Due uscite Una Ok Seppure fatto male Ditemi voi L'intelligenza Di Giggo Di Giggetto Non mi chiamo Giggetto Beh io ti chiamo Giggetto Giggetto Vabbè ragazzi Questa puntata Finisce qui E Se riesco Ad arrivare Dalla miniera Fantasticamente Non so perché Ma ho sentito Un rumore di un creeper Che stava per esplodere Dalla miniera Fantastica E dal trampolino E tutto Un saluto No No Aiuto Un saluto In teoria dovrei farlo io Questa parte Vabbè però se non la fai Un saluto Da Dico io Tanto tagliamo Questa parte Quella che dico io La tagliamo Un saluto Da Ok stavo per cadere Da Jack46 Da Jack04 Arrivati in cima Al Ok Dal mio Bellissimo trampolino In costruzione Aiuto Non sapete quanto ci ho messo Ci ho messo 10 minuti 2 minuti 3 minuti 5 minuti 5 minuti Fammi salire Ma quanto è alto ancora? Vabbè ragazzi Eeeh Vi faremo uno stamp Eeeh Se volete vedere che cade anche No Siamo arrivati in cima Ok ce l'abbiamo fatta Dalla cima E dal Grande tuffo Vi salutiamo Ciao a tutti ragazzi